Dove viene? Che treno Vengo usate? da Belluno, per cui sono già 3 ore che sono al treno. C'è gente che approfitta, che non si mette la mascherina, purtroppo i controlli pochi, d'altro canto un controllore su ogni treno non può bastare. Stazione ferroviaria di Vicenza, ore 11, il lunedì successivo al weekend del ripristino delle misure di prevenzione anti-Covid a bordo dei mezzi di trasporto, che ha costretto le compagnie a rimborsare i viaggiatori rimasti a terra. Una situazione di disagio a macchia di leopardo, una misura di sicurezza accettata comunque da tutti gli utenti intervistati. Da Parma abbiamo il Frecciarossa, abbiamo preso, poi l'interregionale, però siamo stati bene. C'era la distanza giusta, poi non c'era i treni affollati. Spero per buon senso di tutti di mantenere ancora queste distanze di sicurezza. Cosa ne pensa? Una misura giusta? Beh, sicuramente sì. Accetta anche. Sicuramente perché il rischio è quello di ritornare come 3 mesi fa e quindi Il controllore del treno, oltre al biglietto, dovrebbe andare a guardare chi si toglie magari la mascherina, anche l'aria condizionata, se c'è troppo caldo uno logicamente è agosto. Confermato l'indirizzo dato al trasporto locale per il Veneto, la capacità resta uguale all'omologazione dei veicoli, una misura in funzione della ripresa economica e del traffico pendolare. Non capisco per quale motivo 2 colleghi di lavoro in autobus non possono stare fianco a fianco con la mascherina, poi entrano in azienda e stanno fianco a fianco con la mascherina. Quindi rispettosa dell'omologazione, della capacità, della portata, della capienza dell'omologazione, ma assolutamente sì. Il distanziamento oggi non sarebbe possibile per un altro motivo, che è quello della mancanza di mezzi, cioè anche se avessimo i soldi per comprarli non ci sono.